Facciamo solo tre giorni di pasta, anziché una settimana solo per la barba. Non si può, Ignazio, a buttarti. Sono quattro anni che non faccio crescere i capelli, ti supplico. E appunto, mi sono sempre piaciuti i pelati, vai, buttati. Grande Ceci, grande Ceci. Ignazio, o tutto o niente. No, dai, dai, dai. Ma perché questo? Non c'è la carezza. Quindi procediamo? No, no, Ceci, guarda che ti molla. Lui a me. Ma certo. Poverito. Vai, avanti, avanti. Dai, dai, non ci pensare, andiamo. Posa, partiene, iniziamo. Vamos, vai. Mamma Carla sarà contenta. Io te la perdonerai mai? Ma che dolore. Subito in mezzo poi. Oh, mamma mia. Padre. È buono, è buono. È buono. Sei bellissimo, sei già bellissimo. È buono. È bello, è bello. Sta benissimo, Ceci, che sta benissimo. Buono. È buono, è buono, sta bene. Poi se ne c'è più in dici. Ci viene un po' dietro, Dasi. Io sapevo che fosse male, ma mica così tanto. Sta bene. No, non si può, Massimo, non si può. Ma dove è bello, mazza. Due giorni proprio dietro. Lascia che vieno la codina. Sì, sì, ciuffo dietro, come un baldo. Sì, sì, ciuffo dietro, come un baldo. Sì, sì, ciuffo dietro, come un baldo. Sì, sì, ciuffo dietro, come un baldo.